Giulio, sai quanto sono affezionato al marchio, giusto? E so quanto sei bravo con le sigle della produzione Denon, Sì. cosa che io ignoro. Ma Devo ci dire- illuminerai. Sì, però devo dire che con le sigle un po' ti impicci in generale. Con Sì, Denon diciamo che è molto semplice impicciarsi. Sì, esatto, diciamo che poi non mi sono applicato più di tanto. Esatto, Però perché sapevi che mi Ma sarei certo, applicato ma io. certo, Va ma bene. certo. Ok, allora 80 watt per canale su 8 ohm, 160 su 4. Vi diciamo, anzi vi dico già che l'abbinata con le lira della Indiana Line personalmente a me è piaciuta moltissimo. Ok, allora www.audio2g.it.com, subscribe, campanella e iscrivetevi per favore, che ci date una mano, ok? iscrivetevi. No, Abbonatevi. e abbonatevi. perché Abbonatevi, l'iscri- iscrivetevi. Già siete iscritti in tanti. Abbonati un po' meno. Sì, Però insomma, neanche un millesimo, un sì, se decimillesimo. qualche persona di buon cuore ci vuole sostenere, noi saremmo contenti. Ok, ciao, a tra Ciao. poco. Comincio io perché comincio con la line-up di Denon, visto certo. che ti impiccia, questo argomento ce lo Dai. togliamo subito. Allora, PMA 600, PMA 900 sono gli entry level, se non sbaglio li abbiamo provati entrambi. Sicuramente uno sì. Esatto, poi c'è il PMA 1700 e il PMA 3000. Ok. PMA 1700 che è un 70 watt a canale, questo invece l'abbiamo già detto è un 80 watt cambiando camera. Ok? Questo si ispira al PMA 110 che è l'amplificatore celebrativo per i 110 anni della Denon, che è nata nel 1910 come headquarter è a Shirikawa in Giappone. Ok. E gli amplificatori migliori vengono prodotti lì, tra cui questo. Quindi questo non è un esternalizzato in Cina, ma è costruito in Giappone. È costruito in Giappone. Altra cosa che ha suscitato la mia curiosità è che questo amplificatore non ha la piattaforma di streaming a bordo, che io Esattamente. francamente mi aspettavo di trovare, invece ha un DAC a bordo con ingresso USB, ma non ha lo streamer, per capirci. Esatto. Quindi non afferisce a tutta quella linea EOS che Esatto. abbiamo visto in altre circostanze. Non ha il modulo EOS Non ha il incorporato, modulo del resto è una scelta di purismo. Sì, è una scelta di un amplificatore piuttosto purista nella sua Esatto, impostazione, e esattamente. questo lo possiamo vedere anche a livello di presenza di controlli di tono, bass, treble e balance, ma anche però un source direct, cioè Esatto. un pulsante che, schiacciandolo come io ho fatto adesso, bypassa tutta la sezione dei controlli di tono. E come se non bastasse, cambiando camera, c'ha anche un altro pulsantello che si chiama Analog Mode, che state vedendo in sovraimpressione. A cosa serve? Non lo schiaccio adesso, Non lo schiacciare. perché se lo schiaccio non sentiamo più la musica, Sì. perché serve per spegnere il DAC. E Quindi, siccome noi stiamo andando con il DAC interno, in questo momento non si sentirebbe più nulla. Però, che cosa succede? Che se si va con il giradischi che noi abbiamo collegato, esatto, spegnendo Analog Mode, non hai il retropensiero che c'è un DAC acceso all'interno che sta facendo chissà quale sfascio. Poi magari non lo fa. non lo fa, però. Però, come dire, serenità d'animo. Tra l'altro, bravo, ingresso fono MMMC, commutabile ovviamente da pannello frontale. Quindi insieme. per gestire le differenti tensioni di uscita delle MM che escono più forti rispetto alle MC. Che escono più basse. Uscita cuffia 6,3 mm. A me piace tanto il controllo del volume. Bravo Giulio. E io lì volevo andare a pescare, a parare. Vai. Cambiando camera, perché il controllo del volume di questo amplificatore è un controllo del volume Che si può utilizzare anche con il telecomando. Esatto, molto sofisticato, e che è una delle differenze con il PMA 2005 che questo PMA 3000 ha mandato in pensione. Perché? Perché è un controllo di guadagno, quindi è un controllo di volume basato su un circuito che controlla il guadagno. Ah, ok. Quindi non è un attenuatore. Non è un attenuatore, ma in pratica inserisce dei circuiti che guadagnano sempre di più.
ed è parente povero, fra virgolette, di quelli AccuFace AVA di alto livello. Ah, ok. È più Il o principio meno, di funzionamento, il principio grosso di modo, funzionamento è quello. grosso modo è quello. La manopola è la stessa che la Denon adotta sugli amplificatori che a me piacciono di più, cioè la serie PMA SA. Prima SA1, che è il mio amplificatore con cui, quello con cui ascolto tutti i giorni in ufficio la musica, e poi il nuovo PMA SA1X che introduce il telecomando. Quelli non sono distribuiti in Italia, come non sono distribuiti da nessuna parte, perché i giapponesi se li tengono per sé. Cioè, sono prodotti per il mercato interno? Sono prodotti per il mercato interno, anche se c'è stato un periodo nel quale quella serie, che comprende anche una bellissima testina MC, che comprende uno step up, comprende tutta una serie di oggetti, è stata distribuita, è stata quindi importata in Italia per un certo periodo, ma poi i giapponesi hanno detto non ce la facciamo a produrre e quindi ce la teniamo per noi, cosa che spesso i giapponesi fanno. Va bene. Ok, altra differenziazione rispetto al PMA 2005 è il DAC, perché in questo caso ci sono 4 chip ESS 9018 Q2M in configurazione doppio differenziale, mentre invece nel PMA 2005 il DAC era molto più semplice e quindi era fatto con dei chip della Texas Instruments. Ok? Poi c'è questo finestrone con questo indicatore che state vedendo in overlay che ti dà conto della sorgente selezionata. Esatto. Nello specifico, siccome stiamo andando in USB con il DAC, ti dice anche che il file che sta suonando è a 48 kHz. Benissimo, altrimenti indica semplicemente ingresso 1, ingresso 2 e null'altro. Nel caso voi utilizzaste la analog mode, ci impiega un po', ecco qua, non si sente più niente, assolutamente. E ha switchato sull'ingresso che gli sta accanto CD, perché il DAC ha detto no, non se ne parla. Abbiamo detto tutto? Io penso di sì. Qual è la massima frequenza di campionamento gestibile da questo DAC? Mi piace questa domanda, 384. 32 bit e gestisce pure il DSD. Sì, e gestisce anche il DSD. Saranno tutti contenti i digitalisti più sfegatati. Esattamente, esatto. Devo dire che, faccio un piccolo spoiler rispetto all'ascolto, questo DAC mi sta piacendo particolarmente. È proprio un bel DAC. Sì. Proprio un bel DAC. Ma tu non vedi l'ora di sventrare. Allo sventramento. Giulio, questo amplificatore è imbarazzante. Perché? Perché per poco più di 3.000 euro quello che vedo qui dentro mi fa capire che la Denon, come alcune altre aziende, ma questa mi lascia esterrefatto, ha un'economia di scala spaventosa. Perché la quantità di componenti, la cura con il quale è stato realizzato, il layout circuitale, il rame che c'è ovunque, mi farebbero pensare a un prezzo di listino doppio, se non di più, rispetto a qualsiasi altro costruttore. E allora andiamo a vedere. Sì. Allora, prima di tutto mi metto gli occhiali, i due trasformatori di tipo tradizionale, ma come vediamo con questo schermo in rame molto spesso. Sì. Ok? 1 e 1, 2, quindi dual mono anche qui, perché qui ci sono due ponti raddrizzatori. Qui abbiamo una sezione di livellamento con due condensatori molto grossi marchiati Denon. Non riesco a vedere la capacità, ma è sicuramente una capacità molto alta. Poi, visto che tu sei da questa parte, cominciamo con la descrizione della parte di preamplificazione, perché abbiamo tolto i due fianchetti. Sì, e io vengo di qua. Quindi parte di preamplificazione dove non c'è il DAC, perché purtroppo il DAC lo vedremo poi quando inquadriamo il pannello posteriore, è sotto. La piastra che accoglie tutti gli ingressi e infatti afferisce ai pin. Questi sono i pin d'ingresso, queste sono le resistenze di attenuazione e questi sono i relay di commutazione. Ok?
E questa è tutta la sezione di preamplificazione vera e propria. Sezione di preamplificazione che sta qui, che è alimentata a parte attraverso questa scheda. Perché questa scheda qui, da qui a qui, e infatti vediamo l'ingresso dei due trasformatori che è questo qua, è solamente la circuitazione di stabilizzazione che è fatta 1, 2, 3 per un canale, 1, 2, 3 per l'altro canale. E qui invece possiamo vedere lo stadiofono MMMC, eccolo qua. Allora, qui vediamo le sezioni finali che sono fatte con due soli semiconduttori. Allora, qui ci tenevo particolarmente a sottolineare come questo amplificatore, piuttosto che giocare sulla potenza, perché si poteva tranquillamente fare un amplificatore con questi due trasformatori, arrivare come potenza d'uscita a 120, 130, 150 watt. Denon invece ha preferito tenere la potenza di uscita un po' più bassa, ma la corrente di erogazione molto più alta, e ce ne accorgiamo, non riesco a farvelo vedere con la telecamera, ma l'ho visto io, perché le sezioni dei cavi di rame dei trasformatori sono enormi, quindi vuol dire che i due trasformatori di alimentazione e tutto il resto sono a corrente molto alta, quindi vuol dire, è vero 80 watt, ma è altrettanto vero che con una capacità di erogazione eccezionale. Quello che mi ha colpito tanto è sia l'ordine della scheda, perché è impressionante quanto è ordinata, direi un ordine giapponese, la staffa di rame lì sotto dove sono assicurati sia i transistor finali, i MOSFET finali che i pre-driver, con questa finezza, vedete questi zoccoli qui a saldare? Questi servono per fare in modo da poter sostituire molto più facilmente i transistor se si bruciano senza rovinare il circuito stampato. E poi la chicca è questa, perché qui è tutte le parti di potenza sono fatte attraverso rame. Questa è l'uscita del canale sinistro, il positivo d'uscita del canale sinistro, che come vediamo finisce sui due binding post, eccolo qua. Come altrettanto il negativo, perché il negativo scende da qua e finisce sulla massa comune che sta attaccata ai condensatori di filtro. Andiamo al pannello frontale, perché abbiamo smontato pure quello, vero Giulio? Sì. Me lo hai chiesto. L'ho pure svitato io, diciamocela tutta. Esatto. Qui vediamo altri due alimentatori, qui non c'è nessun alimentatore switching. Questo è sicuramente il trasformatore per lo standby, probabilmente questo è il trasformatore che serve per il preamplificatore, ma di questo non abbiamo certezza perché dovremmo vedere lo schema elettrico. Circuiti di stabilizzazione anche qua, 1, 2, 3, 4, eccoli qui, e poi vediamo il pannello frontale. Poniamo subito l'occhio al controllo del volume. Questo ovviamente non è un potenziometro nel quale passa il segnale, questo è semplicemente un potenziometro che serve per regolare il volume elettronicamente. Balance e controlli di tono, che come abbiamo detto sono escludibili. Questo è l'interruttore di alimentazione, questa è la parte dietro del display, e qui invece c'è il commutatore degli ingressi, che come abbiamo visto in altre realizzazioni giapponesi adesso è fatto con questo commutatore a molla che dà anche questo effetto piuttosto duro nell'attuazione. Allora, pannello posteriore, vaschetta di alimentazione, i 4 e 4 binding post che sono in parallelo, 4 e 4 binding post in parallelo di molto buona qualità, che ovviamente quindi servono per eventuale B-wiring, la scheda DAC, quindi con ingresso USB coassiale e 3 ottici, di cui uno è per il TV, il ground per il fono, quindi fono, uscita REC, che serve chi lo sa, 1, 2, 3 ingressi, e poi c'è questo che è l'HT bypass e che quindi serve per un processore audio-video. Eccolo qua. Va bene? Possiamo andare all'ascolto. Ascolto che devo dire ci ha molto convinto. A me è piaciuto tantissimo. Quindi, senti Giulio, a me questo amplificatore è piaciuto tanto.
Sì, va bene. Vado subito tranchant, come No, sai va che bene, faccio? va bene. Sì, a me c'è una cosa che mi ha lasciato sconcertato di questo amplificatore Sì, e è stato sostanzialmente lo sventramento, nel senso che il livello costruttivo di questo apparecchio è veramente di assoluta eccellenza, sì, con tantissime attenzioni, ma poi con quella, come posso dire, immagine nel momento in cui lo vai a aprire, da apparecchio di fascia ultra alta sì, con tutta una serie di accortezze, attenzioni, ordine, se vogliamo anche un'estetica costruttiva che io non mi sarei aspettato in questa fascia di prezzo, francamente. E, è vero, ce ne sono capitati di questi integrati nipponici, ci sono capitati alcuni Yamaha, e ci sono capitati anche altri integrati di fascia molto più alta come il Luxman, come l'Accuface, però ecco, se a me guardando l'interno avessero detto che questo Denon sta sulla stessa fascia dell'Accuface, io forse ci avrei anche creduto, e non è così. sì, E non è così. sì, non è così. Quindi questa secondo me è una prima discriminante e effettivamente Sì, importante. La seconda cosa che mi viene da dire è forse intelligentemente per questo amplificatore Denon ha scelto un approccio molto purista e posso immaginare che questo tipo di approccio farà contente tante persone che storcono un po' il naso vedendo la piattaforma di streaming a bordo. sì, che poi sinceramente io esternalizzerei molto volentieri perché in apparecchi di questa categoria avere lo streamer interno la trovo una cosa un po' ridondante, nel senso che io mi scelgo lo streamer che voglio. Allora facciamo così, io sono d'accordissimo quando si tratta di apparecchi di fascia entry level come i vari WIM che abbiamo provato o simili. Quelli in fin dei conti vivono proprio su questo concetto dello streaming. Questo amplificatore qui, che è un amplificatore che ha, diciamo, caratteristiche da amplificatore di tipo tradizionale, è sicuramente un oggetto che se lo compri oggi probabilmente è un apparecchio che fra 50 anni sta ancora lì se non lo prendi a ammazzate, se Sì, non non lo... ho neanche il problema del controllo di volume che si rovina perché... No, appunto, quindi stiamo parlando di un apparecchio probabilmente tetragono al trascorrere del tempo, cosa che invece la piattaforma di streaming non è, perché poi magari chissà fra Beh, 20 anni che cosa staremo è vero, ascoltando. qualcuno potrebbe obiettare, il DAC interno è un DAC relativamente basico, non sono d'accordo perché ha 4 chip in configurazione di doppio differenziale, quindi non è basico. Certo, il chip interno è il 9018, ma del resto noi dobbiamo pensare che questo è un apparecchio uscito nel 2024 4? e siamo al 2026 adesso, Sì. quindi 2 anni fa c'era quel chip lì. Però Giulio, io faccio anche un altro discorso rispetto a questo. Allora, prima di tutto voglio sottolineare la grande differenza di suono tra il DAC interno al PMA 2005, che è Predecessore. che è il predecessore, e questo che sinceramente sentito a paragone con l'Aqua Scala, sicuramente l'Aqua Scala andava meglio, ma questo si è contraddistinto, Certo. è veramente un bel DAC. Poi nel caso in cui i tempi dovessero maturare ancora e volete un DAC esterno, potete mettere un DAC esterno. Io sinceramente per 3.300 euro lo prenderei quasi come un omaggio, un eccellente omaggio perché secondo me suona benissimo e poi va bene rispetto alla qualità generale del suono. Sì, una cosa ci tengo a precisare, l'abbiamo detto, ma insomma in questo caso ripetita Juvent, che nella modalità analog, cioè analog mode, il DAC viene proprio spento. Spento. Quindi se aveste per caso la preoccupazione di dire sì, ma il DAC all'interno magari potrebbe creare qualche problema, no, perché è proprio completamente spento. Oh, Quindi, completamente spento vuol dire che non è alimentato, quindi non esatto. è che vuol dire che il display non lo visualizza più, ma è ancora
vivo, no, è spento, tanto che c'è un'alimentazione a ridosso del pannello frontale, l'abbiamo vista, poi io mi sono nel frattempo andato a vedere lo schema elettrico, quell'alimentatore alimenta solo il DAC, uno dei due, quello col trasformatore più grande, quindi vuol dire che quando tu vai in analog mode viene spento il trasformatore, quindi vuol dire che il DAC non esiste. Vai, andiamo un po' all'ascolto, no? Andiamo all'ascolto. Dunque, noi lo abbiamo utilizzato per fargli pilotare le eccellenti Indiana Line Lyra 6, mi pare che si chiami. Mi pare di sì, bellissimo. Accidenti, è un diffusore, insomma, sappiamo che le Indiana Line sono degli eccellenti diffusori, però le abbiamo sempre collocate in una fascia entry level che poi, voglio dire, dichiaratamente È quella che hanno sempre presidiato. È quella che hanno sempre presidiato. Questo diffusore, che è un diffusore che ha pretese di, diciamo, una superiore prestazione, riesce ad ottenerle, e con questo Denon, devo dire, è stato un fantastico, eccellente equilibrio. E questo mi ha portato a fare il seguente ragionamento, cioè un diffusore da 3000 e qualche cosa. No, sì, più o meno, non mi ricordo esattamente. Mi pare che sono 1650 o 1600 o 1300 l'uno, non mi ricordo. Ok. Insomma, comunque, facciamo un 6.000 euro, un 6.500 euro, ma accidenti che impianto. Esatto. Accidenti che impianto, cioè ce lo siamo goduto. E tra l'altro poi le Indiana Line non erano anche ancora, non sono ancora rodate a sufficienza, ma accidenti che bell'andare. Potenza, controllo, sensazione del ritmo, morbidezza, musicalità. E io quasi non ci ho trovato un difetto, perché poi i difetti ci possono anche essere, però come molto spesso vi dite, ah, ma quell'amplificatore va meglio di quell'altro, va peggio di quell'altro ancora, va fatto sempre una taratura rispetto al prezzo d'acquisto. E sinceramente per 3.300 euro di listino, poi street si trova meno, io non riesco a trovargli neanche un difetto, zero. A me è piaciuto tanto, però insomma, oramai forse avete un pochino imparato a conoscermi, è piaciuto tanto l'aria che questo sistema riusciva a mettere attorno alle note del singolo strumento. Poteva essere un pianoforte, una chitarra acustica, una chitarra elettrica. Era come se ci fosse una bella aria di contorno, come se ci fosse una sensazione proprio di atmosfera, con lo strumento ben disegnato, ben delineato, ben a fuoco, questo stacco proprio dello strumento rispetto al fondo. Focalizzazione. Bello. Probabilmente dovuto anche al controllo di volume, che è un controllo di volume molto evoluto, e del resto il rapporto segnale-rumore, quanto fa silenzio un apparecchio, dà proprio questa capacità di analisi del micro dettaglio, che viene fuori in modo prorompente se l'amplificatore sa stare zitto. E tra l'altro la cosa che ho trovato interessante in questo Denon in particolare è che la prestazione è eccellente anche a basso volume. Sì. E questo ti fa pensare che quel comando di volume non è un attenuatore, ma è una regolazione di guadagno, per cui pure se tu stai basso non hai quella perdita di fuoco, quell'incertezza. Guarda, allora è una di quelle poche volte che lo strillo di marketing corrisponde esattamente, perché questo dice la Denon, tu non lo sapevi. Non lo sapevo. Esatto, non lo sapevi, ma l'abbiamo riscontrato nell'ascolto dell'apparecchio. Ah, ma ce lo dicono proprio? Dicono proprio questo. Ah, è vero. È vero. È vero. Insomma, quella cosa che magari vi sarà capitata, no? Cioè, stai ascoltando un sistema, scusa, e alzi un po', cioè fammi capire che stai dicendo e alzi un po', e qui non succede. No. Cioè è basso il volume, ok, è basso, ma è tutto al posto giusto. È tutto al posto giusto. Bello anche, ovviamente qui mi sto riferendo all'accoppiata Denon più Indiana Line, la gamma bassa, cioè sì. I due woofer, non mi ricordo da quanto, delle Indiana Line sono pilotati 16. Da 16, sono pilotati proprio con il classico pugno di ferro con autorevolezza,
ed esce fuori una gamma bassa, autorevole, non legnosa, non eccessivamente secca, con tanto dettaglio, una bella gamma bassa. E questo è il classico esempio di quando è quasi più importante quanta corrente eroga un amplificatore di quanto è potente, perché questo è un 80 watt, ma noi non abbiamo avuto alcun problema di pilotaggio anche a volumi estremamente sostenuti, probabilmente di più di un altro amplificatore che magari dichiara 120, 130, 150 watt, ma poi a un certo punto si siede perché la potenza è una moltiplicazione e quindi se la corrente è poca, poi alla fine... E noi comunque il grosso dell'ascolto ce lo siamo fatti con il DAC interno e con il giradischi. Non ci dimentichiamo MC. MC, noi siamo andati con una MM e una Ortofon 2M Bronze. Esattamente, e ingresso fono silenziosissimo, dinamico, insomma io devo dire è un prodotto che passerei a pieni voti, forse ecco sconta secondo me il fatto di non essere troppo, come posso dire, alla moda come look. Sì. È un oggetto che potresti pensare che ha diversi anni più di quelli che in realtà ha, perché l'immagine che trasmette, che poi a me piace perché a me questo manopolone del volume lo trovo molto elegante. Ma guarda, però ecco non ci stanno gli schermi a colori, non ci stanno gli OLED, esatto. Non ci stanno quelle robe lì. In descrizione io ho parlato del PMA SA1 che è uno dei miei amplificatori personali, che è praticamente identico a questo e c'ha più di 20 anni. Appunto. Cioè la manopola credo sia addirittura la stessa, quindi... Detto questo, ripeto, bella perché comunque è bella. Bella poi quando è grande così, ti dà una sensazione di regolazione fine molto più bella dal punto di vista tattile e quindi è gustosa, ecco, è croccante. Va bene. Bene, allora subscribe, campanella, social, Twitter, Facebook, Instagram e... abbonatevi. Okay. Abbonatevi. Grazie ragazzi, ciao. Ciao.